Ragazzi, quella ragazzina di Novara, quella ragazzina che si è suicidata, che si è buttata giù E' allucinante questa ragazzina di 14 anni per colpa della malvagità, dell'ignoranza proprio di questa società E' colpa di questa società di merda, di questa televisione di merda che vi fa vedere solo lagri, puttane e leccaculi Una politica, hai capito, che è diventata una roba che la gente quando sente politica gli viene da vomitare proprio E poi questa ragazza che si è buttata giù, si è suicidata perché era andata a una festa e in bagno E in bagno aveva bevuto un po', si era ubriacata, 14 anni Hai capito? Non so cosa hanno fatto questi ragazzi esattamente, non lo so E comunque sono stati accusati di pedopornografia, non lo so 8 ragazzi hanno arrestato Ragazzi, buttate nel cesso questi Facebook, queste stronzate C'è gente che si nasconde lì dietro a scrivere roba con dei figliacchi di merda proprio Hai capito? E' una roba vergognosa Come quelle merda che si mettono a scrivere le cose su di me, hai capito? Scrivendo stronzate Come se la gente poi non mi conoscesse proprio, no? Hai capito? Vergognatevi Vergognatevi, siete dei poveri sfigati Ragazzi, buttate nel cesso quella roba Usate internet per le cose utili Basta con queste stronzate Basta E chi ci va in mezzo sono sempre questi poveri ragazzi Morta è la città